30, 1, 2, 3 Gregomar quando stava spostando si rimette Gregomar senza incorrere in sanzioni quindi in terza posizione ritorna il favorito quello che è o comunque uno dei più attesi un quarto iniziale intanto in 31 e 1 per l'anser della cava che conduce su inseguito Gregomar e Fiume poi Nelson Miller-Bigi gli altri più discosti con Napoli-Rab che cerca di risalire a largo intanto se ne vanno i 600 invariata la situazione i primi 5 a fare l'andatura 46, 8 il passaggio intanto retta delle scuderie con l'anser della cava inseguito e Gregomar avanti a Fiume e Nelson Miller-Bigi Napoli-Rab via via tutti gli altri 800 in 1, 1 e 9 15, 1 il parziale per l'anser della cava che continua a guidare anche sulla piegata completamento del chilometro che si avvicina 1, 17, 8 per l'anser della cava inseguito Gregomar poi Nelson Miller-Bigi che avanza però anticipato ovviamente da Gregomar che punta dritto ora su l'anser della cava dopo 1.200 metri Gregomar in vantaggio Nelson Miller-Bigi che avanza all'esterno poi progredisce anche Fiume in anticipo su Napoli-Rab intanto Gregomar in vantaggio a 600 dalla conclusione nella sua scia Nelson Miller-Bigi due più attesi poi c'è inseguito poco più di 500 alla conclusione avanza anche Fiume con in schiena Napoli-Rab poi Naracast 500 al palo Gregomar in piena accelerazione l'errore di inseguito passa in terza posizione così Fiume poi Napoli-Rab e Naracast siamo sulla curva conclusiva Gregomar in vantaggio su Nelson Miller-Bigi i due si distaccano avanti a Fiume Napoli-Rab e Naracast cavalli a completamento della curva conclusiva con Gregomar in testa in seconda posizione Nelson Miller-Bigi poi cerca di farsi luce Napoli-Rab ultime battute con Nelson Miller-Bigi che scatta all'interno Gregomar però si difende nel finale Gregomar in vantaggio su Nelson Miller-Bigi Napoli-Rab è terzo che precede Naracast 1.15.7 sul doppio chilometro 28.7 a chiudere Gregomar rimedia anche una rottura sulla prima dritta dopo 200 metri si rimette al volo e poi viene a vincere autorevolmente su Nelson Miller-Bigi terzo posto per Napoli-Rab grazie a tutti